buongiorno a tutti, buongiorno, benvenuti ad una nuova live di Reni Retro, oggi 10 maggio 2023, mercoledì, sono le 11:02 e qui a Roma il tempo è piovoso, nuvoloso e piovoso, quindi diciamo ci aiutiamo con le luci. Salve Antonio, benvenuto, salutiamo già il nostro amico Antonio che si è collegato tramite Facebook. Siamo in live come sempre sui miei canali Twitch, su YouTube e su Facebook. Ho finito da poco più di una mezz'ora una live su TikTok. Oggi ho fatto diciamo il mio car broadcast dalle ore 10 alle ore 10:30 perché mia figlia è entrata 2 ore più tardi a scuola. Normalmente il mio car broadcast è dalle 8 alle 8:30 di mattina, così per parlare degli anni 70, 80, 90 dal mio punto di vista, cioè dal punto di vista di Reni Toons, Reni Retro e Reni J, insomma, quindi dal punto di vista musicale, cartoni animati e retro computing. Ok, questa live come da descrizione dobbiamo fare l'unboxing di questo pacchetto, praticamente trattiamo di Reni Retro e quindi retro gaming, retro computing e tutto ciò che riguarda diciamo i computer anni 70, 80, 90, diciamo così, ok? Bando alle ciance, non ho preparato niente per fare la presentazione, pesa parecchio, devo dire è un tomo pesante. Nei prossimi episodi faremo l'unboxing anche di questo qui. Questo è un plico che mi è arrivato ovviamente da Amazon, però oggi ci dedichiamo a questo paccotto. Allora, già dall'imballo chi mi segue dovrebbe capire da dove viene. Comunque non vi dico niente, andiamo a fare l'unboxing di questo pacco. Allora, come sempre me lo vado a studiare, guardate, mi metto qua così mi vedete un po' meglio, tanto ho le rotelle sotto alla sedia. Allora, mi vado a studiare un po' dove conviene mettere il coltello per tagliare. Allora, ok, qui l'abbiamo tagliato. Io quando apro i pacchi ci vado sempre con molta attenzione perché magari sballandolo vado a fare dei danni. E allora, eccoci qua. Allora, questo l'ho aperto, apriamo anche questo. Attenzione, chi mi conosce dovrebbe già sapere di che cosa si tratta. Sono altri 2 volumi, 2 tomi da 600 pagine, ok? Andiamoli a tirare, andiamo a levarli dal pacco e ecco qua. Aggiungiamo alla mia collezione anche i magnifici 7 www.edicola8bit.com, quindi sono altri 2 libroni che si vanno ad aggiungere. Vedete il logo, i magnifici 7 che compariva prima del primo gioco durante il caricamento, vedete? Questo è il tomo. Allora, il tomo numero 2 lo vediamo domani. Allora, breve introduzione per quanto riguarda questi 2 tomi da enciclopedia, perché 600 pagine, adesso ne andremo a sfogliare più di qualcuna insieme, però parliamo un po' di quegli anni, di perché uscivano questi diciamo volumetti, chiamiamoli così, allegati ad una cassetta per il nostro amato biscottone, per il nostro amato Commodore 64. Quando uscivano i giochi su cassetta su queste riviste, il 64 era appunto così. Poi nelle versioni successive divenne molto più simile ad un'Amiga 500
cambiarono completamente, fecero un restyling del case del Commodore 64, ma già all'epoca di quando uscì quel Commodore 64 moltissime persone erano passati dal datasette al Drive 1541, che nel frattempo era anche sceso di prezzo, quindi diciamo era diventato accessibile a tutti. Non solo, ma vennero distribuiti una marea di dischetti vuoti dove uno poteva copiarsi i giochi del vicino di casa, dell'amico che veniva a casa con il suo gioco, dice aspetta, mo me lo copio pure io, ti copio a te invece quest'altro, e quindi diciamo che già con il restyling del Commodore 64 si era già passati da un formato a cassette, come vedete qui, questo è il datasette con le cassette, vedete? Datasette con le cassette, da un formato a cassetta a un formato più a dischetti. Scusate, ma è d'obbligo farvi vedere un floppy. Ok, questo è un floppy demo 1541, vedete, Commodore originale, demo dischette. Ok, allora detto questo, allora cominciamo a dire che all'epoca in edicola non usciva solo questo, che era, io all'inizio l'avevo visto come un supplemento a quelle che erano le riviste principali chiamate Special Program e Special Play Games. Ok, per Commodore 64 uscivano appunto queste due riviste, Special Program e Special Play Games, che erano dedicate anche allo Spectrum, in particolare Special Program. Special Program aveva al lato A i giochi per il Commodore 64 e al lato B della cassetta, perché le cassette, come ricorderete, sono a due facciate. Ma adesso vi faccio vedere una cassetta audio perché non ho sotto mano una cassetta del Commodore. Tra l'altro ce n'ho pure diverse io di cassette dei Magnifici 7, ma non mi è stato possibile prenderle in così breve tempo. Ricordo che questi mi sono stati spediti lunedì tarda mattinata sono partiti, e Giuseppe me l'ha spedito in tarda mattinata, e io in tarda mattinata di ieri, che era martedì, li ho ricevuti. Quindi velocissimo il corriere a farmi avere questi tomi. Allora, le cassette avevano un lato A e un lato B che erano diversi, ok? Quindi a seconda che uno metteva il lato A o il lato B, nel caso dei giochi per Commodore 64 bisognava mettere il lato A, nel caso dei giochi per Spectrum 48K bisognava mettere il lato B. Nel caso di musica, se volevi sentire i brani del lato A mettevi il lato A, mentre volevi sentire i brani lato B mettevi il lato B. Poi uscirono le piastre, come ce l'ho anche io, auto reverse, e non c'era più bisogno di cambiare lato nel caso della musica, delle cassette, delle audio cassette. Mentre invece queste del Commodore 64 io non mi stancherò mai di dire che era una sorta di primissimo backup sequenziale sul nastro, questo del Commodore 64, perché non faceva altro che trasferire dei dati, quindi un materiale digitale, su una cassetta analogica, proprio come facevano poi alla fine i video backup per Amiga. Io l'ho utilizzato tantissimo, il VBS, Video Backup System per Amiga, ma erano dei sistemi di backup, poi tra l'altro diversi pure dalle DDS, Digital Data Storage, che erano il backup sempre sul nastro magnetico, quindi l'incisione veniva fatto sul nastro magnetico, però in digitale. Anche se ci voleva un secolo per farsi i backup, non me lo scorderò mai che io lasciavo la notte i server dipartimentali della Ericsson a fare il backup su sti DAT, perché ci voleva veramente un sacco di tempo, era un macello questi DAT. Comunque facevano il backup, e questo mi ricorda parecchio l'utilizzo delle cassette su Commodore 64 per caricare i giochi, che erano appunto dei programmi in digitale salvati sul nastro magnetico, ok? Su questi nastri magnetici. Allora, andiamo a vedere la primissima pagina, che parte non con i Magnifici 7 ma con i Magnifici 5, perché all'inizio i Magnifici 7 erano chiamati i Magnifici 5. Vedete? Ci sono i primissimi numeri che si chiamano i Magnifici 5, poi diventò subito i Magnifici 7.
ok? Perché cominciò a uscire talmente tanto software che darne 5 ogni mese era un po' riduttivo, erano pochi e quindi vennero incrementati e diventarono i Magnifici 7. Allora, come vedete, qui non so se riesco a farlo vedere, in alto c'è il loghetto di Special Program, poi è scritto i Magnifici 5 e con elencati i giochi che c'erano. Allora, questo è il mensile anno 1 numero 1. 5 videogames fast loading biturbo. Vedete lì c'è scritto dentro all'ovale, c'è scritto 5 videogames fast loading biturbo e qui ci sono la lista dei giochi. Praticamente venne messo, ovviamente i titoli non sono quelli originali, questi sono titoli reinventati, riadattati, italianizzati per stare su questa rivista. Uno era Genio, poi c'era Morgana, Super Slot, Boing Boing e The Ghost. Poi in più ci hanno messo i listati, il gioco del mese Ghostbuster, i nostri campioni, il mercato di hardware e software, che poi sarebbe vendo, compro, cerco, trovo, che lo dico sempre quando faccio le recensioni. Non è una recensione questa, è uno sfogliamo insieme, quando faccio lo sfogliamo insieme di queste riviste. Guardate, anche perché non mi posso mettere a recensire una rivista uscita 30 anni fa, 40 anni fa, ok? Quindi diciamo questo è più uno sfogliamo insieme per vedere la qualità con cui il nostro amico Giuseppe ha ripulito le scansioni e ha poi realizzato quest'opera. Ok? Guardate, genio. A me piacevano troppo queste presentazioni con questi disegni fatti. Allora, all'inizio venivano fatti addirittura col joystick, usando sempre lo stesso programma che poi venne dato insieme al KoalaPad, che ricorda molto il Paint di Windows 95. Ok? Tu avevi tutti i colori del Commodore 64, che ricordo erano 8 più 8, quindi avevi, diciamo, questi 16 colori, diciamo così. Poi prima col joystick, poi venne introdotto il KoalaPad, che era la tavoletta grafica con un pennino e tu potevi disegnare su questa tavoletta, quindi potevo darsi pure un foglio e ricalcare quello che c'era sul foglio, disegnando poi sul computer. Ok, era una cosa veramente innovativa per l'epoca. Poi da quella tavoletta vennero sviluppate tantissime altre tavolette grafiche, una meglio dell'altra. Adesso stiamo a delle tavolette che costano anche 2-3 mila euro, vengono usate dai professionisti per fare grafica ad altissimo livello. Wacom mi pare pure che esiste come marca. E però hanno come progenitore questa KoalaPad. Ok? Allora, questo è Genio. Ci vuole il joystick in porta 2. Qua c'era pure lo spazio dedicato ai punteggi, perché ovviamente poi andare a riempire una rivista. Qui c'era una breve spiegazione del gioco, vedete, e qui c'è l'immagine del gioco e la presentazione. Genio. Ovviamente queste presentazioni sono prettamente italiane, prettamente disegnate da quelli che hanno poi realizzato questa rivista. Ricordo che questa rivista è sempre edita dagli stessi che hanno fatto Special Program, Play Games, Special Play Games, che è la SIPE SRL di Milano. Ok? Quindi questo era per dovere di cronaca. Ok? Comunque guardate quanto erano belle queste riviste. Io mi sono rimaste nel cuore. Io ripeto, non ce l'ho avute tutte neanche queste, ne ho tantissime, soprattutto dei Magnifici 7. Magnifici 5 mi pare che ce n'ho una sola, anche perché sono poche. Vedete, questa è Morgana. Presentazione, gioco, i tasti, c'è scritto che bisogna mettere joystick in porta 2. Se vuoi giocare con la tastiera, Z sinistra, C destra, perché non è che potevi fare di più. Morgana, andiamo avanti. Super Slot, guardate che presentazione, una slot machine disegnata, e poi c'era questa slot machine che io me la ricordo benissimo. Quanto ci ho giocato a sta slot machine non si sa, comunque era molto molto bella. C'era disegnato l'anguria, vedete, le ciliegie, guardate i limoni, guardate che per l'epoca voi vi dovete, chi vedrà questo video e dice ma fa schifo,
ma voi vi dovete proiettare dentro gli anni 80, dove noi avevamo 16 colori a disposizione, che erano pure 8 più 8, non erano neanche 16 colori che potevano essere completamente diversi uno dall'altro, no? Guardate che sfruttare con 38k liberi, diciamo 64, via, con 64k, che adesso non c'entra neanche una, cioè se noi scattiamo una fotografia in JPEG, che è già un formato compresso, viene almeno 100, 200, 300k una JPEG, ok? E quella è un formato compresso ed è solo una fotografia, punto. Qui noi avevamo tutto un gioco con tutte le immagini, le animazioni, i punti, cioè tutto quanto dentro. Mettiamo il caso a 64k, cioè è incredibile. Boing boing, guardate che bello. Boing boing. The Ghost, il fantasma. Ma io, cioè, vi voglio far vedere da vicino, guardate sto fantasma pure come l'ha disegnato bene. Io vi consiglio di andare a vedere anche Luke 74 Channel, lui è molto bravo a disegnare, e secondo me col Qualapad si sarebbe divertito tantissimo a fare queste presentazioni, anche perché questi, vabbè, poi dovevano essere pure colorati, ci si perdeva pure un bel po' di tempo a fare tutte queste ombre, queste cose, perché al di là del disegno di per sé, che magari ci mettevano poco, poi era anche la colorazione che richiedeva tempo, non era tutto automatico, calcola le ombre come fanno adesso, la luce viene da qua, mi fa le ombre, no, te le facevi tu da solo, le ombre. Come Paint di Windows 3.11 ed anche Windows 95 c'aveva Paint. Allora, anche per noi Program Club, uomini nello spazio. Andiamo avanti. Ah, questa me la ricordo, sta astronave. Sto listato stava dappertutto. Guardate che bella che era sta astronave. Questo listato mi sa che stava dappertutto per disegnare questa astronave, perché era qualcosa di veramente molto molto bello, fatto molto molto bene e disegnato con tutti data. Quindi questo andava ad aprire una finestra. Questo era William and Simon Fong, pensate Commodore 64 by William e Simon Fong, please wait, joystick in port 2. Quindi era proprio un gioco questo. Oh, le Hit Parade. Allora, mo ve la leggo, la Hit Parade, però ovviamente al primo posto c'era Ghostbusters. Questa era la presentazione, diciamo la intro del gioco Ghostbusters dell'Activision, che ebbe un successo planetario in quell'epoca. Bisognava andare a catturare tutti i fantasmi e poi alla fine catturare Zuul. Era qualcosa di spettacolare questo gioco. Al secondo posto un altro gioco che non ha bisogno di presentazioni, perché era Ride over Moscow, quindi attacco su Mosca, bellissimo. Iniziava con te che dovevi far decollare il jet da dentro l'hangar e moltissimi non ci riuscivano, quindi non riuscivano neanche a finire il primo quadro, cioè il primo livello, che era quello di far uscire sto jet. Quindi morivano una marea di piloti nell'intento di far uscire questo jet, aprire le porte dell'hangar in tempo per far uscire questo jet, che non doveva stare né troppo alto di quota né troppo basso, se no si schiantava al suolo. Guardate, molto molto bello Raid over Moscow, tutta la storia che c'è dopo. Daley Thompson Decathlon. Ovviamente Decathlon si poteva giocare in più persone, perciò ebbe un così grande successo. Sì, terzo posto, va benissimo. Podio sempre per il Decathlon, che tutti noi della mia età abbiamo giocato. Vabbè, poi gli altri inutile leggerli. Ok, ovviamente sull'ultima di copertina c'è la pubblicità Special Program, e di qua Super Fighter. Ah no, non è finito il numeretto. Super Fighter, guardate che bei disegni. Questi però sono disegni fatti a matita e non
e non sul computer, non c'avevamo questa grafica, però questo per ricordare, c'era in sala giochi, non si chiamava Frank Bruno's Boxing, in sala giochi si chiamava Punch Out, che era un gioco di box che aveva, diciamo, personaggi molto simili a questi. Ovviamente non dobbiamo aspettarci che tramite un programma scritto in Basic su Commodore 64 di una paginetta, noi abbiamo questo tipo di grafica, assolutamente. Poi qui c'è ovviamente la recensione di Ghostbuster come gioco del mese, era primo nella classifica. Guardate che bello che è questa immagine, guardate, Ghostbusters. Andiamo avanti, vedo pure su Twitch non si è collegato nessuno, ecco i nostri campioni. Come fare le foto, c'è gente che mi scrive, ecco qui la pubblicità ovviamente a Special Play Games, e poi qua mercatino hardware e software, vendo, tra l'altro diviso in vendo, compro, cerco e scambio, vedete? Compro, cerco e scambio. Allora vediamo un po' se vendo 40 giochi, vendo Seawolf su cartuccia per C64 25.000, oppure scambio con programmi, vendo 100 giochi, vendo moltissimi programmi per 64 lire 6.000 a lire 50.000, fantastici giochi, vendo cassette per Commodore, vendo programmi per C64 083, programmi per C64 0835, vendo cassette per CBM 64 lire 5.000, questo sta a 0,19. Prime 13 nozioni di conoscere il computer direttamente del computer più 7 utility, lire 40.000, 030 prefisso. Videogiochi per C64 lire 1000 2000 caduno. Io ancora non mi sono mai trovato qua sopra, comunque già si legge. 0,95 vendo cassetta, vendesi favolosi programmi per Spectrum, vendesi cassette per il CBM 64070, non c'era nessuno da Roma. Ok, vendo, compro, cerco, trovo, vabbè. E così si conclude il primo numero dei Magnifici 5. Ok, e questo inizia il secondo numero. Allora, in questo numero Rock Fever, Pompelmo, Panzer, Triax e Grac. Poi le prime adesioni al Program Club, la nostra speciale classifica, il gioco del mese Raid Over Moscow, il listato, l'orologio perpetuo, i nostri campioni e il mercatino di hardware e software. Allora, questo me ce l'ho avuto. Questa cassetta mi sa che vado giù da qualche parte, la trovo. Rock Fever, vedete la presentazione, questa mi è rimasta impressa. Rock Fever si ballava al tempo di rock. Ti è Pompelmo con il guerriero medievale, non si sa, va bene. Poi Panzer, guardate che bello sto carro armato, come era disegnato bene. Panzer. Triax. Guardate che bello, è Grac. Oh, devo fare i complimenti a Giuseppe perché sono scansionate benissimo queste pagine, ma proprio una qualità. Guardate il bianco e nero, guardate che qualità, la metto un po' distante in modo che la fotocamera la mette a fuoco. Vedete il nero come è nero, cioè come posso dire, è reso molto molto bene. Il contrasto, ecco, il contrasto è perfetto, quindi rende la lettura
molto facile e piacevole. Ok, anche queste qui scritte un po' più piccole su sfondo giallo, però la mia telecamera non lo renderà mai, ma il nero è proprio nero, anche perché questo verde voi magari lo vedete come verde scuro, ma questo è un verde pisello, proprio verde molto acceso. Io ho dovuto attenuare anche un po' la saturazione. Questo Spectrum qua, queste scritte sotto si vedono un po' arancioni, ma sono rosso fuoco. Purtroppo i colori non me li rende bene la telecamera mia. Ecco, allora, Ghostbuster continua a essere al primo posto, il Dayron è arrivato al secondo posto, al terzo posto Select One, poi c'è sta International Football al quarto posto e tutti. Raid over Moscow è sceso al sesto posto. Però un disk drive per lo Spectrum, guardate che anima di interfaccia che necessitava lo Spectrum per poter utilizzare un disk drive. L'interfaccia mi riferisco a sta cosa che sta dietro allo Spectrum, che poi va a controllare questo che è il floppy da 5 pollici 4 per lo Spectrum. Quindi non è vero che lo Spectrum ha avuto i drive suoi prioritari solamente, aveva anche un floppy che però costava uno sproposito, che leggeva i floppy da 5 pollici un quarto, anche il piccolino, anche il 16K. Ok, eccola qui l'interfaccia, e poi c'è tutto il drive smontato per farvi vedere com'era. All'epoca non c'erano gli hard disk ancora, attenzione, ma neanche se ne parlava. E qui c'è la recensione di Raid over Moscow. Raid over Moscow, un bellissimo gioco per Commodore 64. E poi qui c'è l'orologio perpetuo, sempre con questi disegni fatti molto bene, a me piacevano tantissimo, ero piccolo, mi piacevano queste cose. E poi c'è il mercatino, sempre vendo, compro, cerco, scambio. Vendo, compro, cerco, scambio. Vediamo un po' se riesco a trovare, che qui adesso lo riesco a leggere bene. Niente, niente, niente. Sto vedendo se riesco a trovare un annuncio mio, ma niente, niente. Pisa, io stavo a Roma, quindi niente. Torino, Bologna, (0522) non è Roma, Milano, questo 0823, ma quest'altra Brescia, Abbiate Grasso, Milano, capirai, Novi Ligure, o Roma. No, questo non ero io. Espandere, Roma, 4 no, non ero io. Un certo Stefano questo, niente. Allora, andiamo avanti. L'interfaccia joystick a tasti per, diciamo, lo ZX Spectrum 16/48K, 5 tasti di direzione più 1 di memorizzazione della funzione desiderata. Interfaccia compatibile con qualsiasi tipo di joystick Commodore e Atari con attacco Canon 9 poli. Questa interfaccia permette la effettiva programmazione di 17 combinazioni di movimento, anche con il joystick sconnesso. La programmazione è immediata, semplice e infallibile. È anche disponibile la versione per 2 joystick, 2 giocatori, con 2 prese per joystick e un totale di 11 tasti per la sua programmazione, molto indicata per i giochi del tipo calcio e simili. E questa la vendevano proprio la SIPE, ed era una cosa fatta molto in casa, vedete? Era una scatoletta proprio fatta in casa. Qui finisce l'altro numero dei Magnifici 5 e ne inizia uno nuovo, il numero 3. Nel numero 3 noi non staremo qui a sfogliare tutto, queste sono 600 pagine. Serial, BMT Runner, Babbo Natale, Corea e Bomber. Andiamo a vedere giusto. Serial,
Serival, eccolo qua, Serival. Serival. BMT invece che BMX, BMT Runner. BMT Runner. Con una bicicletta dell'epoca degli anni 80 con questi sellini fatti così. Va bene. Guardate che qualcosa è. Babbo Natale. Babbo Natale, eccolo qua. Volevate Babbo Natale, eccolo qua. E poi Corea con un elicottero qua. Corea. Oh, Bomber sarebbe Blue Max. Blue Max è un gioco che ha avuto un successone su tutte le piattaforme. Vedete, Bomber era il vecchio Blue Max. E c'era questo aeroplanino che decollava dalla pista, doveva bombardare e sparare a tutti gli aerei e bombardare tutte le altre case e cose che trovava lungo il percorso, per poi riatterrare sulla pista, fare rifornimento e ridecollare un'altra volta. Era uno spettacolo. Blue Max, un'ottima giocabilità come giochino. Me lo ricordo perché ci ho passato veramente tante ore, veramente. Anche per noi Program Club, i primi club, ecco i nostri primi managers. Commodore 64. Pubblicità Special Play Games. Classifica. Primo in classifica The Staff of Kerna. Ghostbuster passa al secondo posto e Hunkback 2 al terzo posto. Guardate un po'. Classifica dell'epoca è anni 80. Io voglio vedere se riesco in tempo reale, perché a me che mi fa vedere queste pagine arancioni quando sono rosse non mi mica sta bene. Allora fatemi vedere se io aumento un po' qui. Oh, io divento troppo rosso, però vediamo un po'. Ammazza, sto a 2,13 con la saturazione, 2,15 va. Poi è troppo saturato il colore. Vediamo un po'. Ma sì, dai, va bene così, perché poi divento troppo rosso io. Applica, ok. Volevo farvi vedere i colori un po' meglio, ma questo è il codice caratteri, tutti i caratteri del 64, vabbè. Eravamo arrivati qua. Guardate quanti erano, tutto il codice caratteri del Commodore 64, il famoso codice ASCII, l'ASCII 64, che era un codice tutto suo, perché il Commodore 64 aveva dei caratteri sotto ai tasti proprio particolari. Il 1520 ce l'ho anche io, con tutto l'imballo, il plotter dà colore al 64, anche se sti rotolini erano piccoli piccoli, non è che c'avevi un plotter in A4 che potevi fare dei disegni con i pennini spettacolari, no, c'aveva questo rotolino, sembra il rotolino della cassa, però non era carta termica, era carta normale. Ok, mercatino hardware e software, andiamo avanti. Sempre i Magnifici 5, Fireball, il Gallo, Pancio, Blue Moon e Perle. Guardate, questa è la copertina del numero 4, i Magnifici 5. Guardate che bello. Cioè, a me queste presentazioni segnate così, per me erano uno spettacolo, per noi dell'epoca. Vedere a video un disegno del genere. Oh, Pancio! Questo c'aveva la musica che poi altro non è che la cucaraccia. La cucaraccia, la cucaraccia. E questo praticamente ricorda molto Qbert. Vedete?
Quanti ricordi, ragazzi, basta vedere un'immagine e ti ritornano alla mente tantissimi ricordi. La cucaraccia, basta, me la devo levare alla mente. Allora, Blue Moon abbiamo appena visto, perle, ok, andiamo avanti. Program Club, l'elenco dei nostri iscritti. Mo adesso rende un po' meglio i colori, devo dire la verità. Oh, primo in classifica Pole Position, gioco di macchine che ha fatto la storia. Pole Position, primo in classifica. Pole Position, secondo Soft Tide, terzo Impossible Mission della CBS, quarto Ghostbuster, quinto Buck Rogers, sesto Raid Over Moscow, poi vediamo un po' se Football Manager al 10° posto, Daley Thompson Decathlon al 9° posto. Come vedete poi ovviamente scendono i giochi di classifica. È bello avere tutte le riviste tutte quante insieme per vedere poi anche l'andamento dei singoli giochi. A proposito di voce, i sintetizzatori vocali, adesso va tanto chat GPT che adesso lo stanno facendo parlare eccetera, ma i sintetizzatori vocali, noi qui stiamo a parlare di roba che girava sulle cassette, stiamo a parlare della prima metà degli anni 80, forse all'inizio della seconda metà degli anni 80, e qui già si parlava, a proposito di voce, i sintetizzatori vocali, cioè quegli strumenti che permettevano al computer di parlare, cioè di emettere suoni comprensibili, diciamo, in una lingua che può essere l'inglese, l'italiano, quello che vi pare. Ok? Io più volte nelle mie live ho parlato dell'IntelliVoice, che ancora ho da qualche parte, lo devo cercare, era una cartuccia per Commodore 64. Ciao Marco! Benvenuto Marco, benvenuto a questa mia live. Stiamo sfogliando questo volume, 600 pagine, non lo sfogliamo tutto perché già sono 40 minuti che sto parlando, però sto facendo vedere il contenuto di questo volume che ha i Magnifici 5, quei pochi numeri che sono usciti, e poi tutti i numeri dei Magnifici 7. Questo è il volume 1, domani vedremo il volume 2, ok? E qui siamo arrivati quasi a metà e qui già si parlava dei sintetizzatori vocali, ok? I sintetizzatori permettevano al computer di emettere suoni e parole, quindi di emettere parole, non suoni come, intesi come musica, suoni intesi come voce, come parole comprensibili, ok? Il gioco del mese Hulk. E in edicola Extra Program, vedete che si facevano sempre erano tutte queste riviste e si facevano pubblicità una con l'altra, cioè era studiata questa cosa. Il mercatino hardware and software. Da settembre i Magnifici 7, la nostra e vostra rivista va in ferie. L'appuntamento è per il 1° settembre, quando in edicola troverete una sorpresa. I Magnifici 5 è cresciuto. 7 giochi anziché 5 lo trasformeranno in i Magnifici 7, sempre a solo lire 7.000. Non dimenticatevi, da settembre il meglio per il 64 si chiama i Magnifici 7. Quindi questo era l'ultimo numero dei Magnifici 5. Avviso: nel numero 3 dei Magnifici 5, per cause tecniche, molte cassette sono risultate difettose. Chiediamo scusa a tutti i lettori per questo inconveniente, assicurando loro la sostituzione in tempi brevi, assumendoci inoltre l'onere delle spese postali. Vedete, qui è invece che vendo, compro, cerco, trovo, qui è vendo, compro, cerco, scambio, il modulino per pubblicare il proprio annuncio. Ed ecco, hanno uno numero 5, ma è il numero 1 dei Magnifici 7, eccolo qui, anche se sequenzialmente diventa il numero 5.
E qui ci sono Signor Do, Fuse, Trial, Skyguard, Invasion, Night Mission, S-Team. Vabbè, qui c'è sta ovviamente il sommario. I Magnifici 7, ovviamente i Magnifici 7 era sempre e solo per Commodore 64, tra l'altro tutti fast loading biturbo, sempre 7 giochi fast loading biturbo. Hanno cominciato a rimpicciolire le immagini, anche se parlano sempre di un solo gioco per ogni pagina, come si gioca, che gioco è, se ci sono bisogno di tasti. Hanno sempre lasciato lo spazio per i propri record e per le annotazioni, però ovviamente l'immagine del gioco viene un po' rimpicciolita, ok? Guardate Fuse. Guardate, non vi voglio far sfogliare tutto, comunque vedete la qualità. Io vi sto facendo vedere anche la qualità di questo prodotto, non c'è un segno, non c'è niente. Ricordiamo che queste sono riviste che vengono da 30 anni fa, da 35 anni fa, cioè portarle ai giorni nostri con questa qualità è tutt'altro che facile. Guardate, adesso io ho regolato un po' la telecamera, dovrebbe rendere un po' meglio, cioè la qualità di quest'opera è veramente degna di nota, degna di nota. Guardate anche queste parti qui, mannaggia la miseria, quanti ricordi, cioè guardate, è pure difficile farlo in live queste cose perché i ricordi sono veramente tanti, veramente tanti. Ecco qui, questo dovrebbe essere il nuovo, no, questo è il 128, ok, eccolo qui. In vacanza col 64, gli ingegneri della Commodore inglese ed europea recati in California per partecipare all'Amiga sono rimasti impressionati dalla grafica. Il nuovo micro CBM basato sul 68000 arriverà in Inghilterra nel 1986 e il suo prezzo è di 1200 sterline. Include un disk drive da 3,5 pollici Sony incorporato e un mouse a 2 pulsanti, ma i chips grafici appariranno nei prossimi home computer. La risoluzione è meglio della qualità televisiva, fino a 1024x800 a 4096 colori, tutti disponibili attraverso un sistema operativo tipo GEM. Sullo schermo potrete avere 5 finestre con 16 colori l'una. Amiga ha anche un sintetizzatore incorporato per lanciare il gioco di guerra contro il Saint della Tramiel. Il grido di guerra. La Commodore offre anche viaggi gratis a chiunque la liberi di un C64 per 199 sterline da un 64, un C2N, data recorder, un gioco calcio international e 3 giorni gratis in uno dei 250 alberghi d'Inghilterra ed Europa. Un funzionario della Commodore ha rassicurato i cinici che c'è possibilità di scelta e che purtroppo non si legge bene perché è tutto impastato il nero in questa pagina. Gli alberghi non sono tutti a Brugherio o in Albania. Il Plus 4 è venduto con un disk drive 1541, una stampante MPS 801 e un Impact Business Software per 450 sterline. Ma vabbè, io vi ho letto sto trafiletto che era piccolo, è un po' impastato, già si vede, vedete? Comunque è pure vero che io non ce leggo più. Finché le scritte sono grandi le leggo, finché sono piccole non le leggo più.
Chi c'è dietro la Access Software? Chi c'è? Andiamo avanti, va. F-15 Strike Eagle, un aereo da 40 miliardi. Andiamo avanti, va. Atari 520 ST. Bah, diciamo che possiamo pure correre, Golden Program, pubblicità che già abbiamo visto. Andiamo avanti, va al mercatino hardware and software, i magnifici 7, numero 6. Vediamo se c'è qualcosa che mi ricordo qualcosa. Va. Continuo a sfogliare, magari mi metto qua, così mi vedete che sfoglio questa rivista. Voglio vedere se c'è qualche altra cosa di veramente degno di nota. Interfaccia per VIC 64. La cassaforte del computer arriva a 1571 Fast Disk Drive. 1571 ha la particolarità di leggere contemporaneamente il lato A e il lato B di un floppy grazie alle due testine, doppia testina, una sopra e una sotto, quindi non c'era bisogno di girare il dischetto. Super Sketch grafica computer, guardate i joystick che ci siamo comprati, mamma mia. Un modem per lo Spectrum, il Prism VTX 5000, voglio vedere se 1200 baud massimo, quindi 1200 baud. Il VTX 5000 per lo Spectrum andava in una velocità massima di 1200 baud, ok, quindi diciamo in full duplex andavi a 1200. I trucchi segreti di Shadowfire, c'erano tutto il software del C16, questi i titoli per il Commodore 16, e c'è una lista di giochi. Andiamo avanti. Il Commodore 128, qui una foto molto brutta, molto scura, ma secondo me questi ci avevano, perché sembra grigio scuro sto C128 quando invece era quasi bianco latte, diciamo un bianco grigiastro. Ok, qui parla sempre del 128. Andiamo avanti, i magnifici 7, tutta pubblicità, e hanno cominciato a mettere, come vedete, i cartoncini per metterli sulle cassette con la lista dei giochi, i giri. Qui sul numero 7 c'è Super Tombolo, il giardiniere, Skullmania, i labirinti, Ugo e gli amici, Gang e Toylandia. Andiamo a vedere se c'è qualcosa. Questo non ce l'avevo, questo numero qua, infatti non mi ricordo i giochi. Oh, guardate qua chi c'è, una nostra conoscenza che tutti conoscono, c'è Donald Duck Paperino. Walt Disney. Allora, arriva l'Amiga. Questa è un'Amiga 1000, vedete? Questa è un'Amiga 1000. Arriva l'Amiga, Amiga 1000, e poi qua dentro ci sta Quick Load, il 1541 col turbo, ma io sempre dico meglio ProLogic DOS, Dolphin DOS, e chi più ne ha, Speed DOS, e chi più ne ha più ne metta. Guardate, oh, tutti al SIM hi-fi. Guardate quanti Commodore 64 in una sola foto, guardate, quelli sono tutti Commodore 64, incredibile, con tutti i monitor e col datasette. Oh, qua c'è pure una sound buggy messa per traverso, se zoomate l'immagine la vedete, una sound buggy per traverso. Ragazzi, quanti ricordi abbiamo, no? Quanti ricordi, ragazzi. Guardate tutti i joystick, io mi sa che ce l'ho avuti quasi tutti questi, guardate che anima dei joystick. C'è un video sul canale di Luke74 Channel che lui fa vedere tutti i joystick che c'ha, sono tanti. PC Commodore, il compatibile. Vedete, la Commodore ha provato anche a darsi ai PC compatibili, ma non ebbe tanto successo,
ecco, PC Commodore, il compatibile, ed era compatibile MS-DOS, sto coso, ma non ebbe tanto successo, forse per i prezzi troppo elevati. Qui il mercatino hardware e software hanno cominciato a fare Airfont 6, 5, 4, 3, 2, 1, un punto, cioè, non si capisce più niente, perché ovviamente è aumentato tantissimo diciamo, il mercato di vendo, scambio, cerco, eccetera, e quindi hanno dovuto rimpicciolire il carattere per poter mettere più annunci possibile, per accontentare tutto il pubblico. Numero 8, missione, le 7 prove, Rockman 2, Angoscia, Race, Quetzalcoatl, Dimensione X, Quetzalcoatl, la tomba dell'idolo d'oro. Rockman 2, Angoscia. Vedete, questo si chiama proprio così, Quetzalcoatl. Guardate che roba. Che razza di nome che si sono inventati? Vabbè, Dimensione X pure questo. Qui si parla il ritorno di Jack Tramiel, insegnanti a scuola con il Commodore, programmare in Basic col 64, basta che l'accendi, al QL l'Oscar dei microcomputer, stampante portatile per i Sony, povero Beaver. Beh, andiamo avanti. Eccola qui, la Koala Pad che vi nominavo, che è stata la prima, poi c'è avuto dei successori. Il Koala Pad, ecco questo coso qui. Questo è il Koala Pad. Poi ebbe dei successori, eccole qui. Vedete? Allora, praticamente ne sono uscite tante altre poi, Poi col software prima su dischetto, prima su cassetta, poi su dischetto. Che spettacolo. Guardate quest'altra. Tutte cose che noi abbiamo vissuto. Guardate. Fate lo zoom, se vi serve fare lo zoom, fate lo zoom e vi vedete quello che è. Arrivano i Commodore Computer Center. Oh, guardate qua nel Lazio. E però non ci sta il nome, ci stanno tutti i numeri di telefono, ma non ci stanno i nomi. Vabbè, questo è... Vabbè. Sono quelli là che riparavano i computer. Oh, il print shop, quanto l'ho usato! Il print shop, ho fatto striscioni, biglietti d'auguri di Natale per 3-4 Natali consecutivi, forse pure di più. Ai miei compleanni facevo gli striscioni enormi, perché io avevo la carta a modulo continuo, quindi a voglia facevo striscioni di 3 metri, mi ci divertivo veramente tanto. Centri Commodore autorizzati. Ah, vedi, qua ci stanno i nomi. Allora, vediamo un po'. Centri Commodore autorizzati nel Lazio. Kleber, Italia SRL. Poi c'è la Discom. E poi c'è la Atlas System. No, mai sentiti questi? No. Questi mai sentiti, mai sentiti. Vabbè, andiamo avanti. Oh, il numero 9, attento Ettore, SOS attacco aereo, ma B, scuola pazza, scanner, la freccia nera e baseball game. Allora, questo se c'è scuola pazza ce l'ho avuto. Mi sa di sì, mi ricordo pure SOS attacco aereo. Scuola pazza non era Capitan Mickey. Pensavo che fosse Capitan Mickey, scuola pazza, e invece no, è un'altra cosa completamente. Scuola pazza. Capitan Mickey pure ebbe successo, che era quel ragazzo che andava in giro per la scuola, cacciava i compagni dai banchi e andava a prendere il cuore che c'era sotto la sedia, quindi doveva cacciare tutti i compagni e poi scappare dal professore, scappare dalla classe, prima appunto che il professore o i bidelli
o la preside ti prendesse, ma era uno spettacolo perché poi andavi pure nelle cucine, in palestra, era bellissimo Capirai Michi. Scanner, e poi questo pure me lo ricordo, ma non me lo ricordo come scanner. News, C come Commodore, un medico di famiglia per il C64, per sapere, questo è il baseball game, vabbè dai. Questo lo devo far vedere, vediamo un po' la penna ottica grafica, qui fa vedere, va bene. Sto vedendo se c'è qualche altra cosa qui. Inventa le avventure, il mouse, i genitori di Giron. Andiamo a vedere qui anche eccole qua le interfacce, che sono queste. Ebrom Barner, il programmatore di Ebrom, pure il digitalizzatore video. No, allora qua vi devo far vedere qualcosa. Allora lasciamo stare qua, perché qui dove parla di digitalizzatori video, guardate un po' i primi digitalizzatori video. Modulo digitalizzatore video per Commodore 64, ovviamente digitalizzava poi a 16 colori, veniva un'immagine che non si poteva quasi vedere, però c'era. Digisound, Computer Ace, è un'acquisizione video precisa che permette di catturare le immagini sullo schermo e poi riversarle sulla stampante. Pensa un po', era uno scanner. Vedete? Si chiamava Computerize, quindi catturava un'immagine e la stampava, quindi era uno scanner. Una fotocopiatrice. Vabbè, mannaggia a me, mannaggia. Qui è quando è arrivato il mouse MS1 Datex. Poi andiamo avanti, qui, via, Madonna mia, quanti ricordi. Guardate che bella sta immagine, va. Questo si è fatto vecchio, porca la miseria. Silvestre Stallone, Rambo. Mannaggia la miseria. Quanto era bello pure sto gioco. Io vado avanti veloce. Anche Wargames fu una rivista molto molto bella, Wargames. Comunque perfetto Giuseppe, perfetto. Questo acquisto sono molto contento di averlo fatto perché è perfetto. Arrivano i PC10 e PC20, vedete, della Commodore, che erano compatibili con MS-DOS. Vabbè, andiamo avanti. Superman. Mannaggia la miseria. Lo so, sono emozioni che si rivivono tranquillamente sfogliando queste riviste, emozioni forti. Vabbè, qui a parte, ecco qua che questa è un'Amiga 1000, un altro, è stata per tutto sta Amiga 1000. Beh, fu una rivoluzione l'Amiga 1000, anche se la vera e propria rivoluzione si ebbe con l'Amiga 500. Ok, quindi abbiamo finito di sfogliare il primo numero di questo tomo, di questa, chiamiamola così, raccolta di tutti i numeri, quindi Magnifici 5 e Magnifici 7, numero 1. E domani andremo a sfogliare il numero 2. Ok? Domani numero 2. Ora
vi starete chiedendo che c'è dentro questa scatola che io ho messo qua. Magari, ciao Michele! Sì, io l'ho sfogliato un po' tutto perché qui c'è, ragazzi, qui c'è la storia. Qui, come dico sempre, quando sfoglio un'opera di edicola 8 bit, qui dentro c'è la storia, c'è la vera storia di cronologicamente messa in modo cronologico corretto, perché le cose uscivano man mano che uscivano le riviste, rilegarle tutte insieme, quindi senza che ne manca neanche una, in un unico volume, è qualcosa di spettacolare, perché uno rivive quei tempi man mano che uno li aveva vissuti. Prima non c'era il drive, poi c'è il drive, poi sono cominciati a uscire i giochi, come cambiano le classifiche, è quello che è il bello. Comunque in chiusura di live, è più di un'ora che siamo in live, volevo farvi vedere cosa contiene questa scatola, anche se non c'entra niente col Commodore, ma c'entra un po' con il retro computing, perché sta roba che sta qua dentro ha 20 anni, non ce n'ha 30, 35, ma ce n'ha 20. Vado ad aprire, ovviamente la scatola si capisce, è di un alimentatore tra virgolette moderno, però allora guardate qua dentro, io tiro fuori, allora, questo è un adattatore per Amiga 1200 fatto da me, vedete? Per mettere un hard disk grande dentro un'Amiga 1200. Quindi qua ci metti un hard disk da 3 pollici e mezzo, mentre l'Amiga 1200 ha il connettore per il 2 pollici e mezzo, mentre tu ci metti un 3 pollici e mezzo. Qui c'è un hard disk IDE che sicuramente potrebbe essere da dentro, levato da dentro un'Amiga. Quanto è questo? 6 giga. Sicuramente potrebbe pure essere di un'Amiga, di qualcosa, perché è 6 giga. Adesso non si trovano più manco le pennette così piccole. 6 giga. E quest'altro invece, questo pure mi sa che è qualcosa di piccoletto. Questo è un IBM Data Traveler 4 giga, questo pure mi sa che è di un'Amiga. Dentro c'è sarà un Workbench qualcosa. Vedete qua c'è scritto 4 giga, non lo metto a fuoco, però c'è scritto 4 giga 320 mega, 4 giga 320. Chissà se funzionano ancora, adesso sarà mia cura testarli tutti sti hard disk, perché adesso vi faccio vedere quanti sono, perché da lì non si capisce. Allora, questo pure lo rimetto dove stava, perché io poi per adesso metto tutto come dove stava. Questa si chiudeva così, non si chiude più. Questi stavano così e questo stava qui. E questo si chiudeva. Allora, qui se vado ad aprire, guardate. Allora, carta che so a 20 anni che sta così, questo è un hard disk USB, dentro c'è, eppure questo è un altro hard disk USB, ma questi saranno sicuramente USB 1.0, facilissimo questo USB 1.0, ma è roba che ci saranno manco 10 giga dentro dei dati, mo li dovrò andare a vedere tutti quanti. Allora, guardate, allora, prendiamo questo, sono tutti da 2 pollici e mezzo, guardate quanti ce ne stanno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, cioè, oh, guardate qua che esce, Sapphire, non mette a fuoco, sta cacchio di telecamera non autofocizza, autofocus 0 proprio. Poi ne prendo altri qua, ci saranno, non dico un centinaio di hard disk, ma poco ci manca. Guardate questi, un'altra pila di hard disk pure serialata, mamma mia.
Sarà un fagotto, sono proprio tanti, sono un fagotto di hard disk qua. Questo 640 giga, 640 giga, serialata questa. Comunque ce ne stanno un fottio qua dentro, come apri ce ne stanno, guarda, questa è una bustina, sono separati, io all'epoca li separai, non lo so per quale motivo. Guardate, questi sono tutte e due IDE, non c'è scritto da quant'è. Wow. Compact. Oh. Questi saranno da 40 giga, dove dice Renatino, fatto Shiba. Comunque mo lo voglio proprio andare a vedere, voglio proprio attaccarli questi hard disk e vedere che ci sta dentro, perché sono curioso, molto curioso, perché laddove non c'è roba interessante e magari funzionano, formato tutto e li riutilizzo. Questo addirittura è nuovo, un hard disk IDE HP, quindi Hitachi marcato HP, ma questo sarà un 10 giga, ottobre 2004, nuovo imballato, lì c'è scritto OCT04, se legge bene, OCT04, ottobre 2004, questo è nuovo imballato, mai aperto. Quest'altro pure è nuovo imballato, guardate, Hitachi, nuovo imballato, mai aperto, gennaio 2004, 60 giga, 60 giga Hitachi, nuovo imballato, mai aperto. Quest'altro invece sono aperti, qua ce ne stanno altri due, qua dentro ce ne stanno altri due, guardate. Backup su due partizioni, Renato De Vita. Backup Renato De Vita, questa è roba forse che converrebbe vedere per prima. Backup Renato De Vita, chissà che. Questi più o meno stanno in quegli anni là. Boh, vabbè, comunque è impossibile che vi faccio vedere tutta sta roba, guardate quanti ne so. Ma saranno un centinaio di hard disk dentro a sto posto. Un centinaio di hard disk. Vabbè, che vedevo di. Sto rovinato! Io ce n'ho tanti di hard disk. C'ho un mobile giù, purtroppo non c'hanno più valore, quindi valgono zero. C'ho un mobile grosso giù, grosso, dove dentro ci stanno soltanto hard disk da 3 pollici e mezzo. Ma io se vi faccio vedere con la telecamera, guardate, non so se c'è collegato qualcuno, già io qui ho pile e pile di hard disk qua. Guardate. Qui ho pile e pile, queste, tutte pile e pile di hard disk, questi sono tutti i MacBook, qua sono tutti attaccati, questi sono altri 3 hard disk, di cui uno questo è attaccato e io utilizzo questa interfaccia USB per leggere tutti quest'altri, qua ce ne stanno altri 3, qua sotto ce ne stanno altri 3, cioè come mi giro ci stanno hard disk. Oh lele, era così? Sì. Quindi lo so, ma costavano un sacco pure sti caspiro dei MacBook che non si leggono più. Guarda, veramente io ci sono rimasto male quando l'altra volta dovevo recuperare dei dati. Infatti quell'interfaccia che vedete là è l'interfaccia di questo MacBook che io ho aperto. Lo posso pure richiudere, mo ci metterò un disco serialato buono, lo richiudo, so USB 2, però sono belli sti MacBook. Dentro c'è il contenitore metallico, lì c'ho tutte le viti, c'ho pure gli sportellini per proteggere dalle radiazioni, eventuali radiazioni, e per dissipare meglio il calore. Ma questi MacBook erano fatti molto molto bene, c'ho tutte le viti e questo addirittura è il pezzettino di plastica per trasferire la luce, il LED, diciamo dalla schedina, quella lucetta blu che avete visto, veniva trasferita davanti al MacBook, vedete, veniva trasferita qui davanti, c'è un taglietto, non si vede, c'è un taglietto, ecco adesso si vede, c'è questo taglietto verticale dove lì si illuminava
quando l'hard disk stava in attività. C'ho tutto e adesso devo decidere quale dei dischi ci metto dentro, lo richiudo e quello ridiventa un MacBook originale, ma ce n'ho decine di MacBook anche di là vicino ai DVD. Sono sempre stato un casino io, da questo punto di vista sono un casino e me lo dico da solo e me lo dirò per tutta la vita. Sì, comunque voglio vedere gli ultimi, dai, vediamo gli ultimi questi qua, va, prendiamo quest'altri. Questi sono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Sono 11, questi addirittura Toshiba. Questa è un serialata, potrebbe darsi pure che è buono, ma sono tutti piccoletti. Questo anche è serialata. Ah, questi tutti serialata? Sì. Questi sono tutti serialata tranne questo che è IDE. Mettiamolo da parte. Questi tutti serialata. Ma questo è nuovo imballato pure, perché ce n'ho tanti nuovi imballati che erano stati acquistati e poi non... no, questo è aperto. 56 euro, questo addirittura il prezzo in euro, 56 euro, serialata, serialata. Adesso questi piano piano me li vedo tutti, perché devo fare? Devo capire che caspito ci sta dentro, perché non mi ricordo neanche minimamente di che ci sta qua dentro. Ok? Va bene. Io come sempre in finale di live vi faccio vedere qualcosa che potrebbe o non potrebbe interessarvi. L'altra volta abbiamo fatto vedere un bel po' di floppy del Commodore 64. Questo pesa una tonnellata perché sti hard disk pesano che un accidente. Comunque io ho un altro paio di migliaia di hard disk, quelli più grandi da 3 pollici e mezzo. Ma ce n'era uno, non lo trovo più. Ah, eccolo qua. Vedete questo pure mi pare che è rotto. Questo è un Barracuda, Seagate Barracuda. Qui sotto c'è un altro, no. No, perché ce n'ho talmente tanti. Seagate Barracuda serialata. No, questo è IDE, IDE, eccolo qua. Con io avevo visto seria perché avevo visto da qua dietro, invece è IDE. Master Slave e Cable Select, ti è. E questo che c'aveva oltre al Cable Select? Perché c'ha 4 posizioni. Master Slave, Cable Select e Capable Limit. Capito? Perché ci stavano le schede madri che non vedevano gli hard disk grossi. Pensavo di averne tanti io, ma tu sei un'altra categoria. Allora, questo, se vedete qui dietro, c'è lo schema di come mettere il jumperino per i dischi IDE. Ok? Di solito hanno Master Slave e Cable Select, sono 3 posizioni. Questo io qua ne vedevo 4, vedete? 4 posizioni, 1, 2, 3, 4 posizioni, e quindi c'è la posizione Capable Limit, perché alcune schede madri, quando uscivano gli hard disk molto grandi, più grandi di 20 giga, non vedevano gli hard disk se tu non lo limitavi a 19 giga e qualcosa via hardware. Per limitarlo via hardware bastava mettere un jumperino, oltre al jumperino di Master Slave e Cable Select mettevi l'ultimo, e quindi l'hard disk veniva limitato, pure se era un 40 giga o un 60 giga, veniva limitato a 20 giga. Questo venivano comprati dalle aziende perché gli hard disk da 20 giga non si trovavano più, e quindi cominciavano a produrre solo quelli da 40, 60, da 80 giga, però li producevano con questa accortezza, anche perché molti computer stavano ancora in garanzia, e quindi dovevano garantire la sostituibilità dell'hard disk, che era la cosa che si rompeva più facilmente. E io sono sicuro che tantissimi di questi hard disk sono da dare, diciamo, al macero, diciamo così, da riciclare, da riciclo. Sono tutti hard disk da riciclo. Io poi gli hard disk, quando sono rotti, voi lo sapete, io l'ultimo che mi si è rotto era da 5 terabyte USB, ho perso 5 anni di lavoro con un attimo perché non c'avevo backup, non c'avevo niente, mea culpa, sono pieno di hard disk, ma non avevo fatto il backup di niente, dell'incidente, quindi ho perso 5 anni di lavoro in 5 terabyte, 5 in 5, 5 in 5, ho perso tutto, e questo a ottobre mi è successo. Mi sono completamente staccato dai computer, ho cominciato a fare tutto solo con
col telefono, qualunque cosa. Mo piano piano mi ci sto riavvicinando al computer a fare qualcosina, però ho sempre paura che mi si scassano sti hard disk, quindi faccio le cose, ovviamente non ce la faccio a fare i backup perché i miei dischi sono tutti pieni. Io i dischi costano, a quest'epoca me li potevo permettere, i dischi me li davano, facevo questo di lavoro, ero un sistemista, andavo a sostituire i dischi sui server, sulle cose. Nei PC molte volte, anche quando compariva uno smart error, ti dicevano vai a cambiare l'hard disk. Noi cambiavamo l'hard disk, facevamo il ghost da uno all'altro, eccetera, per salvaguardare i dati dell'utente. Però poi l'hard disk rotto, diciamo, non è che veniva reso, li mettevamo tutti da parte, avevamo una marea di hard disk e parecchi erano rotti, diciamo, da ricontrollare, non sono mai stati ricontrollati da nessuno, mai nessuno ci ha messo le mani, e quindi alla fine alcuni mi sono rimasti qua pure a me, e quindi diciamo che la maggior parte saranno pure rotti, già rotti, però magari erano soltanto lo smart error che ti dava il punto esclamativo giallo, non rosso, quindi diciamo possono ancora lavorare tranquillamente gli hard disk, magari come temporanei, uno si può utilizzare un hard disk per fare una cache d'appoggio di qualche cosa, anche se poi sono molto piccoli, consumano un sacco di corrente e sono piccoli. Se tu nella stessa grandezza ci riesci a mettere 5 tera con lo stesso consumo di corrente e questo è 60 giga, ma di che cosa stiamo parlando? Cioè non conviene proprio cominciare a utilizzare questi e ne dia 150 per arrivare a 5 terabyte, non hanno più significato di, non lo so, ma quando tu vedi questo è 60 giga e poi guardate, prendete una di queste, che poi questa è grande, 256 giga, una pennetta, questa è una Kingston, ma se io vi faccio vedere 256 giga, io ce l'ho sempre in tasca perché faccio il backup del telefonino, ce n'ho due. Allora guardate, queste sono pure USB-C, guardate, 256 giga, questa è questa è USB-C da una parte e USB normale dall'altra, vedete? Da una parte esce USB-C, che è questa, e poi dall'altra esce USB normale. Quest'altra invece USB-C da questa parte, la giri e diventa USB normale. Questa è la presa USB, sempre 3.0, USB-C, la giri e diventa USB normale. Ciao Willy! E questa invece USB-C da una parte e USB normale per PC dall'altra. Tra l'altro dall'anno prossimo le USB verranno messe da parte, tutti i nuovi computer, tutti i nuovi dispositivi, siano essi stampanti, scanner, quello che vi pare, hard disk, roba per Apple, qualunque cosa, carica batterie, dovranno avere tutti tassativamente la USB-C come porta. È stata decretata come standard per uniformare anche tutti gli alimentatori, per uniformare tutto, quindi qualsiasi dispositivo dovrà per forza avere l'USB-C. Ovviamente magari i computer avranno ancora l'USB normale, l'USB 3.2 standard, però andiamo verso questa trasformazione dove magari sui computer ci troveremo 3 porte USB-C e non ci sarà più la porta USB normale. Poi all'inizio venderanno, come hanno sempre fatto, adattatori da USB-C a USB normale, quindi uno continuerà ad usare anche, diciamo, per la retrocompatibilità periferiche USB 1, USB 2, USB 3 sull'USB-C. Comunque noi andiamo verso la standardizzazione. Detto questo, 1 ora e 21 di live, posso anche fermarmi qui. Domani andremo a sfogliare il volume 2 dei Magnifici 7. Giuseppe Di Lillo ha fatto quest'opera, www.edicola8bit.com, lo trovate anche su Facebook, cercate Giuseppe Di Lillo, Edicola 8bit e mi pare che c'era ancora qualcuno di questi volumi. Se siete interessati andate o su www.edicola8bit.com o cercatelo su Facebook Giuseppe Di Lillo e scrivetegli via Messenger, lui vi risponde, potrete acquistare questi volumi
i Magnifici 5 e i Magnifici 7. Detto questo, vi invito a visitare i miei siti www.classe74.it, che è il principale. Se siete patiti di Star Wars, www.starwarsstore.it. Se vi piacciono i Lego, andate su www.legolando.it. Se vi piace la musica, www.renijstore.it. Non ultimo, la mia passione, i vinili, www.ilmondodelvinile.it. Detto questo vi saluto, sono le 12:23 di questo 10 maggio 2023, ok? È un mercoledì. Ciao a tutti, buon pomeriggio, buon pranzo a chi va a pranzo, buona giornata, anche se qui a Roma piove, quindi diciamo che non è proprio una giornata bellissima, qui a Roma piove, continua a piovere, continua a essere nuvoloso, e a me il fatto che sia nuvoloso mi dà fastidio perché c'è poca luce. Ok, quindi vi saluto, vi do appuntamento, spero a domani, quasi sicuramente domani verso le 10, però un'oretta prima, verso le 10 andremo a sfogliare il volume 2 di quest'opera di Giuseppe Di Lillo dedicata ai Magnifici 5 e Magnifici 7. Grazie a tutti, un saluto da Roma, ciao!